Secondo giorno di neve. Fioccava e gonfiava dopatta soffice, tetti, pali della luce, e attutiva i rumori della città con quella capacità che ha la neve di silenziare il paesaggio. Le auto procedevano lente, lasciando un binario grigio sull'asfalto bianco. Per terra orme di zampe feline segnalavano cammini randagi e i passeri si nascondevano al riparo delle grondaie. Rocco guardava i batuffoli leggeri e continui attraversare il fumo della sigaretta. Le nuvole coprivano i monti e il cielo. La città era stretta in un assedio nebbioso. Da un mese come febbraio non c'era altro da aspettarsi.